Costantino Tito, amministratore della provincia di Nuoro. Oggi si è chiuso il cerchio, insomma, dopo 3 anni di attività adesso i progetti possono camminare perché sono stati finanziati. Sì, oggi si è chiuso si chiuderà con la firma del terzo accordo di programma che riguarda il piano di rilancio per il Nuorese, quindi complessivamente il piano comprende 55 milioni di euro a favore del territorio e soprattutto si muove all'interno delle aree tematiche che noi abbiamo individuato, che è ambiente e cultura, che sono le infrastrutture, che sono il manifatturiero, che sono soprattutto le scuole e credo che sia l'area vasta, che sia, voglio dire, un grande passo avanti nella direzione di armonizzare tutti gli interventi. Giuseppe Del Sena, assessore regionale alla cultura, oggi la presentazione dell'atto aggiuntivo che conclude questo percorso del piano di rilancio del Nuorese. Ci sono tanti fondi sulla cultura, la scuola, l'arte. Sì, è una grande soddisfazione perché questo è l'atto conclusivo, sono delle risorse notevoli dedicate al rilancio del Nuorese e quindi la soddisfazione di vedere un'emissione di risorse che appunto riguardano l'università, la cultura, i distretti museali, insomma un percorso che lancia e rilancia un'altra via del Nuorese, la via della cultura e dell'istruzione come motore dell'economia.